Sì, certo Aspetta che non posso fermi Questa è off limits Fuori di qui Questa è pretattica Come nelle partite di calcio Nelle spogliatoie Non si entra Non si sa quello che dice il mister Arrivederci Via, via, via Aspetta che non posso fermi Questa è off limits Fuori di qui Questa è pretattica Come nelle partite di calcio Nelle spogliatoie Non si entra Non si sa quello che dice il mister Arrivederci Via, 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 via Sì, certo Sì, ma Oh Oh Paga un po' Paga un po' Paga un po' Paga un po'